Guten Abend, Damen und Herren. Ich bin Otto Großmüller und ich arbeite bei einer neuen Deutsche Bank in Italien. Sprechen Sie Deutsch? Ich habe gesagt, sprechen Sie Deutsch. Hat ich sehr gut? Capire voi se io parlare italiano? Danke. Mi presentare, il mio nome è Otto Großmünster, tu ripeterai Münster? Nein! Münster mit der Umlaut. Io lavoro per grande banca tedesca che verrà aperta la sua nuova filiale in Italia, la Stronsbank. Banca che darà consigli a piccolo investitore italiano. Yeah? Voi sapete tutti che questo periodo è un periodo di grande trasformazione economica. Noi avere Donald Trump. Donald Trump. Lui aveva fatto un grande discorso e aveva detto alla sua inaugurazione: un popolo, un'America, un leader, che tradotto in tedesco è ein Volk, ein Deutschland, ein Führer. A me piaceva molto, sì. Lui voleva costruire un grande muro con Messico e dire: messicano, io toglierò a te palle. Era palle di messicano, yeah? Ma perché essere piccolo investitore italiano preoccupato? Perché noi avere anche in Europa crisi di euro, avere Brexit. Voi sapete che il 29 marzo 2019 Gran Bretagna uscirà dall'Unione Europea. In Germania aveva un grande piano per tenere Europa unita, perché se Gran Bretagna il 29 marzo 2019 uscirà dall'Unione Europea, Germania 30 marzo invaderà Francia e Polonia. Ma ricordate voi cosa aveva in passato? Voi avere l'ira. Tu guardare, 10.000 lire. Cosa fare tu con 10.000 lire? Tu ricordare? Lavorerai tutto il giorno e sarai stressato. Puoi andare a prendere il caffè. Quanti caffè tu potevi comprare con 10.000 lire? 10 caffè? Forse 11, sembra nervoso, sembra arrabbiato. Moneta che a me non piaceva, essere una moneta debole, io bruciare. Io far vedere, dire... non piacere, bruciare. Ecco, tu guardare e brucia. Yeah. Adesso noi avere euro. 5 euro, 10.000 lire. E tu cosa fare con 5 euro? Tu ricordare? Adesso tu non farai niente perché tu non lavorerai. E poter prendere quanti caffè? 3 caffè e mezzo? Ma sarà moneta molto forte, io farete vedere, non bruciare, non bruciare. Allora, piccolo investitore italiano, per investire sui soldi, lui andava da grande banca italiana, che offriva sicurezza. Lui andava per esempio in grande banca come Monte dei Paschi di Siena e parlava con il direttore. E dire: io volevo investire a piccoli soldi, cosa potrei io fare? Il direttore dirà: tu non ti preoccupare. Banche italiane sono le banche più sicure d'Europa, tu investirai in bond subordinati di nostra banca. E lui dirà: ma che bello, allora investirò un po' di soldi in questa banca. Iniziava così il meccanismo di polla speculativa. Lui guardava e dirà: ma io sono un po' preoccupato di questa banca, non fidare, ma arrivava il vostro ministro dell'economia Padoan e dirà: tu non ti preoccupare. Banca italiana è la più solida d'Europa. Allora lui dirà: ma che bello, ma allora investirò un po' di soldi in questa banca. Ma lui dirà: sì, ma non essere sicuro, sembra un po' grande. Arrivare allora Maria Elena Poschi e dirà: tu non ti preoccupare, Banca italiana è la più solida d'Europa. Allora lui dirà: ma che bello, allora investirò un po' di soldi in questa banca. Molti rasi però sono occupato, yeah? Allora va grande banchiere centrale Mario Draghi e dirà: tu non ti preoccupare, Banca italiana sarà più solida d'Europa, verrà il detto. Allora lui dirà: ma che bello, ma investirò un po' di soldi in questa banca.
E sì, lui era dire. Ma io sono un po' preoccupato, ma arrivare Gentiloni e dire, ma non ti preoccupare, Pacchi italiani sarà solidissimo, lo dire, ma che bello, investi un po' di soldi. E sarà tutto colpa di Germania. Questa sarà la polo speculativa italiana, ma noi in Germania aveva Deutsche Bank, che è una banca molto solida. Cosa succederà? Un attimo che sono molto... yeah. Allora io... un regalo di Bella Vaiana. Allora io usare grande banana tedesca per Bella Vaiana, con quale io gonfiare grande banana tedesca piacerà molto a Vaiani. Allora io gonfiare un attimo polla speculativa e farci vedere. Piccolo investitore tedesco lui andava a Deutsche Bank e dire io volevo investire soldi, il direttore di banca dirà tu non ti preoccupare, e allora lui dirà ma che bello. Allora investire. Lui guardava e dirà ma io sono un po' preoccupato, e arriva Angela Merkel. E dirà tu non ti preoccupare, perché tedesca sarà più solida d'Europa, cosa tu farai? Allora lui dirà ma che bello. Allora io investirò in questa banca, io però adesso avrò bisogno di persone che mi aiutano, fazzi tu venire, come si è, bitte meine Liebling, come si è, ich habe gesagt! Adesso tu togliere la giacca, Fazio, non farà fazzista, ma tu togliere la giacca, ok? Adesso io toglierò anche scarpe, Fazio, tu non usare, lasciare stare, ok? Va bene, io faccio dare a te anche adesso i miei occhiali, Fazio, tu rimanere qui, Tu rimanere, sarò qui, da dare a me bacino. Nicola! Devo fare la Svizzera, neanche in fretta, danke. Dankeschön. Allora, come entrare investitore tedesco dentro la polo speculativa tedesca? Lui è una persona molto intelligente e lui entra alla prima concetta, così. E piccolo investitore, vediamo un mondo meraviglioso e dirà ma che bello! Ma io volevo entrare con tutto il mio corpo in questa bellissima polla! Fazio! Tu non mi lasciare, No. Danca! Attenzione alle mie palle! Fazio! Mettere pompa dentro polla e tu gonfiare. Sono qua. E poi scappare.